la palla fa così, spezza il loro e fece vanno a distanni, spezza la volta, passione il valone, il valone, il valone, il valone, il valone il valone, il valone, il valone, il valone il valone, il valone, il valone, il valone, il valone adesso che metti a saltare, questa paravola va giù, verso il centro, non è prolungato la riposta del valone, segue i sacanoni, dell'arico e destro, pensa il cross, lo è fece, passa, lo fece la parola 3 3 4 5 5 6 6 7 7 8 7 9 10 10 10 11 12 12 13 14 15 15 15 15 16 18 18 19 19